Coripazzo Poi alle vuote mi sento oscuro, senza luce, ti cerco e non ti trovo, scavo scavo con lo cuore in mano e finalmente lo tesoro trovo e di botto mi sento un vulcano che scoppia nel lupetto potente e sovrano. Come un cavaddo, curro, mi tummo fra la gente, i pissentri, la vita, chi conta, cucchiangi e curreri, come l'aceto in cielo, non tocco terra, mi sento leggero.